Siamo in Maremma, in Maremma Bucaiola Anche il capitano del Titanic lo diceva Ma no, ma no, è solo un ruborino Da niente Ma che ti sei mangiato oggi? Ho mangiato due facioli glicotiche Ma no, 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 ma Ma ci bevo! Baron, ho bevuto tutti i mamma del terreno! Ma cosa fa? Ma lei è un porco! Faccio la pipì, ma se vuoi fare la pipì? Grazie a tutti! Musica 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 Proviamo! Il destro lo dobbiamo? Il sinistro è meglio! Il sinistro, ma i consigli! Però no, sempre Quello Lì Prendi il maniglione, il maniglione lì, eccolo lì! Non vedo! Eccolo! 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 Ah questo tu fai! Sento eh! Piano, piano! M Piano, piano! Piano, piano! Piano, piano! Grazie a tutti!